Soldati! Non fate prigionieri! Siamo in vantaggio! Ho avvi da ricognizione in attesa! Ho avvi da ricognizione in attesa! Ho avvi alleato online! Ho avvi da ricognizione in attesa! Ho avvi alleato online! Ho avvi il nemico in volo! Ho avvi il nemico in volo! Ho avvi il nemico in avvicinamento! Abbiamo perso il comando! Ho avvi il nemico in volo! Siamo in vantaggio! Siamo in vantaggio! Abbiamo perso il comando! Tuo avvi nemico in volo! Siamo in vantaggio! Siamo in vantaggio! Siamo in vantaggio! Sì! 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 Oh no! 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 Oh no!